terre d'Appennino, terre mie, vaste come un'Europa e un mondo favoloso di conventi e di eremiti. Terre distese verso il libero settentrione, che hanno sapore di rose selvatiche sparpagliate in giro dai venti. Terre sacre, dove uomini abbracciano gli alberi centenari e i sassi emersi dalla roccia con i lenti diluvi della neve. E sono tutti fratelli, alberi, sassi, uomini. Terre a dorso d'asino, a perpendicolo quasi sui burroni, uguali e disuguali come le foglie pennate del frassino, con in alto i grandi anfiteatri delle praterie vicino al cielo e i laghi verdi dai pesci freddi. Terre, terre infinite di pietà, che confinano con le nuvole e sentono i latrati notturni dei cani attorno ai seccatoi e hanno sotto un mondo nascosto di radici e di sorgenti. Pigre volute di fumo si spandono basse nell'aria che sa di colore. Fiamme splendenti di rami, bagliori di foglie. Trame lucenti di ragni ondeggiano pigre sui rami. Aquiloni fruscianti prendono il volo, planano lievi sul sentiero scrosciante. L'aria d'autunno risuona di voci di boschi, di richiami di uccelli, di schiocchi improvvisi, di castagni lucenti nei ricci, di schianti di rami. Nell'umida terra, tra il muschio brillante e le erbe bagnate, si spande profumo di funghi. In alto, fra i rami spogliati dei faggi, risplende l'azzurro del cielo negli ultimi raggi di sole. L'ombra violetta dei monti avanza veloce sul lago e un brivido freme sull'acqua. Luci di case nascoste si accendono tra i rami dei boschi. Thank you.
Le montagne mi hanno raccontato di pastori e carbonai, viandanti e briganti, eremiti e personaggi che hanno creato la vita in queste valli. Hanno popolato la montagna tracciando sentieri, passaggi, tagliato gradini nella dura roccia, realizzando maestà e altarini, luoghi di preghiera e di culto. Le montagne mi hanno raccontato d'antiche fiabe tramandate di generazione in generazione, da bocca a bocca, da nonna a nonna. Episodi di vita vissute, bella e brutta, esperienze uniche. Le montagne mi hanno riferito di sentieri antichi percorsi nelle stagioni più dure, con qualsiasi condizione di tempo. Sentieri esposti, rischiosi, paurosi, passaggi vertiginosi nel vuoto, percorsi dall'alba al tramonto con le greggi per arrivare ai pascoli d'alta quota. Le montagne mi hanno esposto nomi di vallate, grotte, canaloni e prati ormai dimenticati, nomi di luoghi e borgate abbandonate, trascurate, omesse. Paesi e vallate sprofondati nel silenzio, magia di boschi innevati, antichi laghi di origine glaciale dove si specchiano vecchie e fitte faggete. Le montagne mi hanno mostrato un concerto unico di colori, faggi secolari, aceri, ciliegi selvatici mescolati in una tavolozza di sfumature che cangiano dal giallo al marrone, dal rosso al ruggine, con le foglie dei faggi che approdano dolcemente sui sentieri, sulle rocce, ovunque. E l'acceso rosso carminio delle foglie dei mirtilli che riveste le praterie sommitali di uno splendore unico. Infine, montagne che mi rapite. Mi accogliete con le vostre cime, valli, profili, silenzi, con i vostri nomi e soprannomi. Giovo, rondinaio, cimone, libro aperto, tre potenze. Coi vostri gioielli nascosti, Lago Santo, Baccio, Turchino, Piatto, della ninfa. Aiutate l'uomo a tornare a vivere davvero, assaporare l'acqua di sorgente, fermarsi a contemplare i fiori, osservare il mondo che lo circonda e a essere in pace con se stesso.